E alla fine mio padre ha detto che la colpa è degli Stati Uniti e della Nato Così mia madre l'ho cacciata di casa Ha fatto bene Sì sì Ciao ragazzi, come voi state oggi? Mmm, è arrivata Anna Karenina Sì, sono russa e quindi? Andiamo via Putin è una merda, sì, ma io cosa c'entro? Io sono contro guerra Perché non provi ad invadere anche me, eh? Brutta terrorista che non sei altro Hai visto il gol di ieri sera? Mamma mia che partita Un caffè, grazie Che bella la scuola senza la Russia Non dovremmo più sogliare la tavola periodica di Mendeleev Putin è una merda, ma cultura russa cosa c'entra? Ha detto Putin Loro prendono in giro me perché io sono russa Che schifo Cosa voi volete ancora? Lasciatemi stare Anna Siamo qui per scusarci Ci siamo cancellati dei social e siamo guariti Sta cosa del pensiero unico è una merda quanto Putin Grazie ragazzi, io voglio bene a tutti voi Si ma tu sei italiana Hai solo sognato di essere russa Perché ne stai facendo un dramma? Non lo so, è che tutta questa propaganda mi confonde Non so più chi siano i buoni e i cattivi Aspetta, aspetta Ciao, tu sei la ragazza ucraina della scuola, giusto? Si, sono ucraina E quindi? Niente, volevo chiederti scusa per quanto sta accadendo Tranquilla, non è colpa tua Si, lo so, è colpa degli Stati Uniti No, è colpa della Russia Ma che c'entra il popolo russo? E che c'entra il popolo ucraino? Ciao ragazze Che c'è? Che schifo Si, sono comunista E quindi? Che... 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 Grazie a tutti.